Te pare lunga, nanna, e passa ambressa. Quando è passato, se ne va lontano, ne passa nata, e quando se ne è ghiuta, or purissa insieme a chi le prima, e insieme a nate cinque, vinte, trenta, se ne va nell'aria, goppe e nuvole. E all'altro si sente come un frastone, che sembra stessa quando un e un goppa sta terra, come se fosse abbandato paese che a scassi a mezzo vicino e si allontana. Tra si interrecchia quando sta passando, e non la sente più quando è passato. Ma una cosa te resta. Sa che te romane, te romane lo ricorda un motivo, come fosse una musica sperduta e un suono scordato, che è paruta viva e chiara e chiodo cristallo di un tuo suono, e non lo può contare quando ti è uscita, manca testes, tante fatte niente. A presto. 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 A presto.